La la la, la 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 Che giorno me- Che è che continua ad andare avanti in Drio di Okan? E di loro Carrie, vieni a vedere Ho perso il concorso musicale Porco di- Ci puoi provare ancora Quando gli cade il cibo, lo raccolgono e continuano Cosa avete trovato? Ma che cazzo è quel coso sull'albero? Che sciocchini siete? Ma chi cazzo te l'ha chiesto? Salve, io sono un- Ma chi cazzo te l'ha chiesto? Baffanculo Muffy, anche tu Scriverò un cazzone sulle formichine Oh, Carrie Possiamo farle insieme? Una scrofa a testa, ok? Un, due Se tu fai un pompino a me Io ne faccio uno a te Tra lala Tra lala Tra lalalalalala Fanculo ste formiche Papapapapapa